Il carciofo Il carciofo, il cogomero, il melone, il cavolo fiore, il broccolo, la versa, il cavolo cappuccio, ma io lo divoro, è vero, i tiozzo hanno veramente la terra nel sangue, perché siamo stati attratti dalla terra e quello che noi piantiamo dobbiamo raccogliere e lo dobbiamo fare i lavori con il cuore. BASF We create chemistry